bentornati siamo qui per vedere un nuovo fotostitching con photoshop le foto che mi interessa mettere insieme sono queste per cui quello che andrò a fare aprirò photoshop andrò su automatizza e quello che mi interessa è ovviamente foto merge ora da foto merge io vado a sfogliare e vado a prendere le foto che mi servono ok ed eccole qui una volta che le ho inserite io uso sempre la modalità automatica perché fa la sommativa di tutte quante e di solito cia zecca per cui vediamo che quando vado a dargli ok il l'intelligenza artificiale di photoshop si occupa di andare a cercare di capire come mettere insieme queste immagini e rileva automaticamente se in verticale o in orizzontale per esempio io gli ho detto automatico non gli ho dato un orientamento ma come andremo a vedere appena avrà finito l'avrà sicuramente capito da solo e quindi mi impilerà le foto in verticale ok il procedimento è concluso come potete vedere l'immagine non è perfetta perché è distorta e presenta dei buchi delle parti mancanti ovviamente perché queste parti non esistevano per cui il sistema ha messo insieme i pezzi impilandoli ma queste porzioni semplicemente non esistono i pixel quindi non è stato possibile ricrearle qui possiamo andare a vedere con le maschere quali sono i pezzi che sono stati utilizzati fa secondo me un lavoro eccellente perché non si vedono giunture di nessun tipo è assolutamente perfetta secondo me bisogna andare a ritagliarla in maniera tale che non si vedano i buchi ovviamente ok questa potrebbe essere un'idea dell'immagine finita dopodiché se si vuole per esempio mantenere il rapporto 2 a 3 del formato 35 mm cosa che per esempio a cui per esempio io sono affezionato possiamo andare a selezionare preset lo posizioniamo e così facendo abbiamo ottenuto una foto che è la somma delle foto che avevamo quindi è più grande di una foto scattata normalmente ci consente di avere la porzione più ampia della scena che volevamo una volta fatti tutti questi procedimenti si può ovviamente unire i livelli ed ecco qui la nostra immagine finita